Eccoci qui amici, oggi faremo un giro di tutte le stradine possibili e immaginabili per arrivare fino in Val Tramontina, partendo da Cordignano, superando il Piancavallo, Barcis, Andreis o Fabro, e iniziamo subito con questa stradina dove guarderemo un piccolo fosso, non un fiume. Speriamo non ci sia tanta acqua, se no dobbiamo tornare indietro. Se vi piacciono i nostri video mettete un like e iscrivetevi al nostro canale, grazie. Ehi amici, cliccate sulla campanellina per rimanere sempre aggiornati sui nostri video. One way to see, one way to know, is never look back and just letting it go. Your heart is a drum, you're biting your tongue, hoping to reach out and touch the soul. Dopo di questa curvazione Carbonai siamo arrivati nel parco dei Carbonai. Qui fanno una manifestazione per mostrare come facevano il carbone una volta. La strada si è allargata ma non è di molto migliore rispetto a prima, c'è un po' tanto sporco. Guarda che umidità che sta salendo. Ora stiamo percorrendo la strada delle Malghe che ci porterà in Piancavallo. La strada è un po' bruttina. Però guardate cosa c'è qua sotto. Ci sono 10 gradi di temperatura, ma guardate che razza di posto che vi portiamo a visitare. Qua siamo nel nulla, la strada è quasi sul verde col muschio e adesso guardate cosa si apre qua dopo un paio di curve. Oh oh, si sta alzando la nebbia.
Ah, ecco, per fortuna. E qui siamo quasi in Piancavallo. I thought I'd let you go and drop you. Infatti ci sono 8 gradi, giusto per gradire. I miss you, but now it's plain for me to see. Hey, Ma quanti buchi c'erano? remedy, No, presa, come back to me. che serve averla schivata. Hanno montato un guardrail molto sicuro in questo tratto. Hey, tell you what you mean to me. I was crazy to believe that I could live another day, making you my history. Lancia, lancia! Eccoci qui che fra 2 tornanti vedremo il mostro di Loch Ness. Qui siamo in Piancavallo e ora discendiamo verso Barcis. I thought that I could just pretend that I didn't miss you, but now it's plain for me to see. Hey, you're my only remedy. Won't you please come back to me? Guarda che belli che sono i colori qua dell'autunno e cominciano a diventare gialli, marroni, gli alberi. C'è un profumino di funghi che, sebbene abbiamo la punta del naso congelato che ci sono 8 gradi, si sente a pieno casco. When I feel worn out, tired and alone, È un po' bassino, every minute passes anche questo. unknown. You bring me comfort like nobody can. È tanto bassino. Life has only just begun. Per evitare di fare il traffico del centro cittadino di Barcis abbiamo preso questa strada che Stronger than speriamo non sia franata, perché non so se si può chiamare proprio strada. never lost my faith in you. Every time when I felt you would pull, La strada normale è un'altra cosa. never lost, Guarda che spettacolo! Guarda che bello! never lost my faith in you. Bene, ripartiamo dopo uno spuntino. Adesso facciamo una pausa spuntino. Every little Le moto si sono un po' inlerciate con tutte le cacche di mucca. Vabbè, non importa. E questi famelici stanno mangiando come i draghi. Prima colazione, dopo si mangia. Vabbè, mi faccio un altro paninetto. my heart E andiamo su per la Pala Barzana to be in direzione Pofabro. forever when it's you and me together. 'Cause I never lost my faith in you. E qui c'era la frana. Every time C'è un po' di cacca. Un fungaiolo. yes, I E siamo arrivati anche a Frisanco. E stiamo scendendo verso Pofabro. lost my faith in you. Oh, but who Ah, che bello che è, to incastonato nelle montagne. Ora abbiamo salutato Giorgio like you? che ha un impegno a pranzo We get e noi proseguiamo verso Redona. Qui siamo ancora a Pofabro. forever and a day. 'Cause I never lost E qui siamo già in Val Tramontina. every time when I E adesso vediamo come è preso il lago. yes, I never lost La faccia del basso. oh, I never lost Qui andiamo su una strada che va a morire, però voglio vedere cosa c'è sopra. Ma che bello che è però questo lato qua. Ah, che figata di posto. Siamo arrivati a Selva, qua dobbiamo tenere a sinistra. Cosa c'era giù?
Mi ha incuriosito. Ferma. Siamo ritornati indietro perché era un po' troppo tremenda questa strada. Che schifezza di lago. E qua è un altro colore. E qua ci facciamo questa galleria lunga 1,7 km che non finirà più e l'altra che è uguale. Ci vediamo dopo con la luce. Siamo di nuovo fuori. Ah, con tutte le cascatine. Bello. E anche per oggi, cari amici, è tutto. Adesso rientriamo lungo la Pedemontana e andiamo a casa prima che venga giù tanta pioggia. Ci vediamo la prossima volta.